Es ist das größte Reformprojekt, das Papst Franziskus angestoßen hatte. Der Umbau der Kirche von einer hierarchisch geleiteten Organisation in eine synodale Gemeinschaft, in die alle Getauften einbezogen und Katholikinnen auch ohne geistliches Amt an Entscheidungen beteiligt werden sollen. 3 Jahre lang, von der Bestandsaufnahme in den Diözesen der Welt über die nationale, dann die kontinentale Bündelung bis hin zur vierwöchigen Weltabschlussversammlung im Oktober 2024 hatte sich die Synode über die Synodalität der Kirche hingezogen. Dort waren nicht mehr nur Bischöfe beteiligt, sondern auch erstmals mit Sitz und Stimme sogenannte Laien und Laien, Männer und Frauen. In seiner Konstitution zur Reform der römischen Kurie, lateinisch Praedicate Evangelium im Jahr 2022, nannte Papst Franziskus dieses große, im Jahr 1965 gegründete Beratungsgremium dann auch nicht mehr Bischofssynode, sondern nur mehr Synode. Völlig neu war auch, dass Franziskus die Synode über die Synodalität der Kirche nicht mehr nur von Bischöfen und Kardinälen vorbereiten ließ, sondern im Februar 2021 erstmals eine Frau ins Leitungsgremium berief. Die französische Ordensschwester Nathalie Bécard. Sie wurde Untersekretärin, was in weltlich-politischen Terminologien etwa einer Staatssekretärin entspricht. Und Franziskus verlieh ihr auch als erster Frau auf gleicher Ebene mit den Bischöfen das Stimmrecht in der Synode. In diesem Jahr kam Schwester Nathalie Bécard zu einer Tagung in unsere Akademie. Dabei haben wir mit ihr das folgende Interview geführt. So, Nathalie, lei è stata la prima e l'unica donna al vertice del segretariato del Sinodo dei Vescovi. Come si è sentita in questo mondo maschile? Infatti non era così, perché quando sono arrivata era già 2 donne che lavorano da tanti anni nell'amministrazione, nel segretariato, quindi era la terza donna, la prima in questo ruolo di sottosegretaria, e poi dopo sono venuti anche altre donne, e poi aveva già l'esperienza di lavorare alla Conferenza Episcopale di Francia, o anche quando ho studiato nei miei studi eravamo 3 donne per 35 studenti, quindi per me l'importanza è la relazione Sì. e di costruire una relazione con tutti e tutte. E come l'hanno trattata i clerici alti, i vescovi e i cardinali, che finora erano totalmente tra di loro e con cooperatori prevalentemente ordinati, cioè preti? Come è stata dura la sua lotta per essere accettata e farsi strada? Posso dire che ho fatto un'esperienza molto positiva con tanti. Infatti ho già era auditrice al Sinodo dei Vescovi sui giovani nel 2018, quindi aveva incontrato e anche lavorato con tanti vescovi. E io vedo che è veramente dipende dalle persone, ma per la maggioranza non è un problema di collaborare con una donna, una suora, e poi al Vaticano poco a poco ci sono più di donne. Adesso nei dicasteri È cambiata un po'. ha cambiato, perché con Papa Francesco penso che siamo a 26 percentaggio di donne tra tutta la Curia romana, e anche più, non tanti ancora, ma più nei posti di responsabilità. Quindi i vescovi, i cardinali hanno di più questa esperienza di lavorare anche con le donne. Al Sinodo ho visto, per esempio, ci sono vescovi che hanno l'abitudine di collaborare con le donne. Per altri era molto nuovo di essere alla stessa tavola. Sì. Ricordo per esempio un piccolo gruppo per la conversazione nello spirito, dove era l'unica donna tra vescovi, e per alcuni era un poco così, e poi alla fine
Uno è venuto, per cui all'inizio era un poco sorprendente, è venuto per ringraziare perché tanti vescovi hanno fatto l'esperienza che quando loro fanno un discernimento con altre donne, giovani, laici, è più ricco per loro, ma deve essere un'esperienza e quando loro fanno questa esperienza, tanti fanno l'esperienza che loro possono esercitare in una maniera migliore il proprio ministero, perché è una e di avere altre prospettive va a aiutare a discernere. Quindi abbiamo visto anche un'evoluzione tra la prima sessione e la seconda, perché è un esercizio che impariamo quando facciamo. Era molto bello di vedere nella seconda sessione un frutto più maturo. Ricordo anche un'altra volta il mio gruppo con 3 cardinali e poi un'altra donna con me che era una giovane del Medio Oriente. Ma lei aveva una parola con autorità perché era molto interessante la sua prospettiva e il gruppo l'ha eletto per fare il report del gruppo e la seconda sessione era più di donne anche. Quindi le cose vanno così poco a poco. Non posso dire che tutto è facile perché la Chiesa è nella società e quindi dipende anche delle culture, quelli vescovi o cardinali che hanno un'esperienza già nella famiglia, nei studi di collaborazione, e poi altri che non hanno questa esperienza è possibilmente un poco più difficile, ma dipende veramente dalle persone. E con questo sinodo il modo delle discussioni era anche molto diverso. I vescovi non stavano seduti sulle panchine come i ragazzi a scuola davanti agli insegnanti. Questa volta chi ha inventato questi tavoli rotondi dove potevano parlarsi tutti guardandosi negli occhi? Allora, è interessante perché è vero che abbiamo visto perché siamo umani e la maniera di fare un raduno, una conversazione dipende dall'organizzazione del spazio e infatti all'inizio, prima di aprire il sinodo ad ottobre 21, per preparare il sinodo, il documento preparatorio era una commissione di metodologia che aveva il compito di fare proposte su come fare la consultazione sinodale. Era responsabile di questa commissione di metodologia con 10 esperti di tutto il mondo e abbiamo fatto un ascolto delle metodologie, delle buone pratiche sinodali nel mondo, dei sinodi diocesani, dei processi sinodali a livello nazionale e abbiamo scoperto e ascoltato l'esperienza dell'Australia, della Chiesa in Australia che ha fatto un consiglio plenario e loro avevano usato questa metodologia delle tavole rondi con questa conversazione spirituale e abbiamo ascoltato tutti i frutti e quindi abbiamo fatto la proposta nel Vademecum per iniziare il sinodo di questo tipo di metodo e quindi quando le sintesi delle conferenze episcopali sono arrivati, tutti quelli che avevano fatto l'esperienza di questo metodo avevano scritto che è molto positivo, che è un aiuto per ascoltare. Quindi abbiamo fatto la proposta di fare questo metodo per gli incontri continentali e durante gli incontri continentali l'Europa o l'Africa avevano fatto la scelta di avere anche queste panchine come a scuola. in classe. E poi altre
ho partecipato all'incontro continentale dell'Asia, dell'Oceania, avevano le tavole ronde e abbiamo visto la differenza. E quindi è un frutto dell'esperienza delle assemblee continentali. Dopo era la decisione di fare così all'Assemblea di Roma. Quindi è molto interessante perché è un metodo che era sperimentato nel campo, nelle chiese locali, abbiamo visto i frutti e poi è arrivato a Roma nella aula sinodale. E da tutto il mondo e ancora oggi questo metodo si allarga anche e tutti che hanno questa esperienza vogliono continuare. Davvero? Ok. C'erano anche per la prima volta c'erano anche laiche e laici, e non solo come ascoltatori, ma per la prima volta pari a vescovi con il diritto di voto. Come è cambiato l'aria, come l'atmosfera, come è cambiata? Allora, è vero che in fatto era la prima volta che loro erano membri del Sinodo, con il diritto di voto alla fine. Non era completamente nuovo perché, per esempio, ho sperimentato che al Sinodo dei Giovani, gli uditori facciamo già parte dei piccoli gruppi, era possibile di dare la nostra, ma perché il diritto di voto arriva alla fine quando abbiamo fatto tutto questo percorso e già elaborato un consenso. Ma è vero che il fatto che i non vescovi erano membri e anche con un numero più grande ha fatto un'esperienza diversa, molto, molto positiva. Come ho detto, tanti vescovi hanno sperimentato che hanno una prospettiva molto importante, interessante e ancora era un'assemblea del Sinodo dei Vescovi, perché i vescovi erano più di 2/3, ma questi laici come testimonianze di tutto il processo prima, perché dobbiamo avere in mente che questo Sinodo era un Sinodo di 3 anni, con diverse tappe, e la tappa a Roma è solamente una tappa tra un percorso più lungo che ha coinvolto tutti i battezzati. Era la prima volta che tutta la Chiesa era convocata in Sinodo e che era questa chiamata di Papa Francesco di ascoltare tutti. E lei direbbe a 4 mesi dall'assemblea finale che questo esperimento si ripeterà, cioè che il Sinodo dei Vescovi rimarrà aperto anche per laici? Allora, dobbiamo vedere, è scritto nel documento finale che dobbiamo continuare a valutare, a vedere come andare avanti, perché dall'inizio è molto interessante. Il Sinodo dei Vescovi era istituito da Paolo VI alla fine del Concilio Vaticano II come qualcosa che è molto collegato al Consiglio per fare una rappresentazione dei vescovi, ma è qualcosa che si sviluppa tra l'esperienza e poi la collegialità e la sinodalità. La sinodalità. E adesso è ancora era un dibattito, dobbiamo avere solamente un'assemblea ecclesiale con tutti o possibilmente assemblee del Sinodo dei Vescovi e altre, e si impara e non possiamo dire come le cose vanno a svilupparsi. Ma quella che è molto interessante è che con la Costituzione sulla Curia Romana di Papa Francesco, che si chiama Predicate Evangelium, la nostra segretaria generale ha cambiato di nome. Prima il nome era Segretaria Generale del Sinodo dei Vescovi, adesso si chiama la Segretaria Generale del Sinodo. Senza vescovi. Senza vescovi, per dire che ci sono forme più allargate di sinodi possibili. Ma ora come si va avanti? Papa Francesco ha pubblicato e approvato il documento finale del Sinodo come parte della dottrina ecclesiale, ma
è un documento non così liscio, è un po' in modo insolito di parlare del Vaticano, contiene qualche contraddizione interna, ci sono dei fili mobili sfusi e sono delle idee meno collegate tra di loro. Francesco ha chiamato un documento non strettamente normativo. Allora, come cos'è? Esattamente così. Ho preso il documento perché la versione ufficiale pubblicata adesso comporta una nota di Papa Francesco da novembre per dire veramente il statuto di questo documento finale. La prima cosa che è molto importante di avere in mente è che fa parte del magisterio ordinario del Papa, quindi fa parte del magistero. E poi Papa Francesco ha fatto la richiesta per tutte le chiese locali, tutti i battezzati, di accogliere e ricevere questo documento perché è una forma di esercizio autentica del magistero di Papa Francesco che ha approvato il documento. Il fatto di non dire che è esattamente strettamente normativo non vuole dire che è solamente un documento, no, vuole dire che dobbiamo mettere in pratica. Ma nella Chiesa di oggi ogni Chiesa locale deve discernere come mettere in pratica. E in questo senso che è un lavoro a fare nelle conferenze episcopali, nelle diocesi. Per me ci sono raccomandazioni e una carta, un mappa, una bussola e la maniera di mettere in pratica è nel campo nella responsabilità delle chiese locali perché le situazioni sono molto diverse. La chiesa in Germania non è come la chiesa la settimana scorsa era in India, è un altro continente anche ecclesiale. Cultura, un'altra storia di chiesa. Poi se pensiamo alla Chiesa in Nigeria o in Algeria, è molto diverso. Quindi tutto questo sinodo era su questa tematica di fondo, come fare l'unità nella diversità, e è un sinodo che fa più di decentralizzazione con l'importanza dell'inculturazione e che ha sottolineato di una maniera molto forte l'importanza delle chiese locali. Quindi vuole dire che non Roma può definire tutto, è un documento importante perché venga di tutti quelli che hanno partecipato al sinodo, non solamente quelli che erano nella aula di Paolo VI, ma non è normative in senso non è un diritto canonico, ma adesso è una commissione canonistica che lavora su come tradurre e quali cambiamenti fare nel diritto canonico dal sinodo per mettere in pratica. E per arrivare a quello che Francesco voleva già dall'inizio, cioè una chiesa decentralizzata in modo salutare, come ha scritto sugli Evangeli Gaudium. Quindi vivremo una chiesa a diverse velocità, l'India, Germania, l'America del Sud, cioè una chiesa meno unita, più variata. Allora, non penso che meno unità, ma è anche va a toccare la nostra visione dell'unità. Come pensiamo, come vediamo l'unità? Perché è vero che abbiamo una storia nella Chiesa cattolica che ha fatto una centralizzazione molto forte, poi dobbiamo avere in mente, per esempio, all'inizio del XX secolo, nel 1905, 2/3 dei cattolici erano in Europa. Quindi arriviamo ad un'esperienza di chiesa che era una chiesa europeana, possiamo dire. Poi con il movimento missionario. Oggi i cattolici in Europa rappresentano solamente 22
percentaggio di tutti i cattolici. Quindi siamo una chiesa, la metà dei cattolici sono in America, quasi tutti, America Latina, poi un po' il nord, le zone di cresciuta sono l'Asia e l'Africa. Quindi non possiamo vedere la chiesa della stessa maniera e specialmente per noi dell'Europa dobbiamo fare anche un discentramento, posso dire. E con questo sinodo e con questa chiamata anche non solamente di Papa Francesco, ma da tante chiese locali che vogliono più di decentralizzazione, dobbiamo trovare il buono equilibrio. È interessante perché nella aula sinodale questo tema delle conferenze episcopali era un tema di dibattito perché è anche la paura di perdere l'unità. Sì. Quindi dobbiamo trovare, come ho detto, la buona maniera di fare questa decentralizzazione, ma senza perdere l'unità di tutta la Chiesa universale. È vero che anche oggi, per esempio, perché uno dei frutti più grandi del Sinodo era l'ecumenismo. Tutti adesso dicono che siamo in una nuova tappa dell'ecumenismo. Del concilio? Del frutto del concilio Vaticano? Volevo dire? Ma adesso siamo dopo il concilio e una chiamata molto forte a andare più avanti sul cammino dell'unità dei cristiani con l'ecumenismo. E al Sinodo 16 delegati fraterni delle altre chiese protestanti, ortodosse, delle diverse, hanno partecipato e loro vedono anche il dono di avere un primato come il Papa che aiuta a fare questa unità, ma il primato deve essere articolato con la collegialità di tutti i vescovi e poi la sinodalità di tutto il popolo di Dio. E quindi fa vedere l'unità, come è scritto nel documento finale, come un'armonia. E posso prendere per esempio l'immagine della musica. Per avere una buona musica non è solamente con un solo strumento, un'orchestra a diversi strumenti, ma alla fine è una maniera di fare l'armonia con e tra la diversità. E quello è la chiamata per noi come Chiesa, e specialmente per la missione e la comunione che è missionaria. Anche. Ma non vuole dire che tutti sanno della stessa colore, no, è una diversità di carismi, di vocazioni, di ruoli nella Chiesa, di cultura e la nozione chiave è veramente quella che abbiamo sviluppato molto, questa nozione di scambi di doni, scambio di doni, a vivere all'interno del popolo di Dio, nella diversità dei membri, dei battezzati, ma anche di vivere questo scambio di doni tra le chiese locali. Tra la Chiesa in Germania ha tante cose a dare agli altri, ma anche a imparare delle altre chiese locali con questa visione di reciprocità. Questa è la visione sinodale, possiamo dire. E chi organizza questo scambio di doni? Fanno conferenze episcopali locali? Allora, che si mettono in contatto per imparare l'un l'altro? Si fa a diversi livelli. Abbiamo sperimentato e anche visto che per essere una chiesa sinodale, per il servizio della società, perché la natura della Chiesa, la missione è di essere al servizio, di amare e servire gli uomini e donne di questo mondo, dobbiamo avere un doppio movimento, possiamo dire. Come ho detto, quello dell'inculturazione, della decentralizzazione, ma al stesso momento di rinforzare le relazioni già all'interno di una regione. Per esempio, nella Provenza, tra
3, 4, 5 diocesi, dipende delle paesi. Poi all'interno di una conferenza episcopale, come si viva questo scambio di doni tra le diverse diocesi. E poi a livello di un continente, in Europa dobbiamo continuare veramente a fare più di scambio di doni, di relazioni, di sinergia nella diversità delle chiese dell'Europa e specialmente tra l'estero e l'estero. Quindi si viva a diversi livelli, ma non possiamo essere una chiesa locale che fa un buon lavoro di missione e di inculturazione se siamo isolati. E quindi è il messaggio molto importante che ogni chiesa locale ha il compito, lei conosce la situazione, la cultura, ma si fa con questo scambio di doni perché siamo una chiesa universale, non possiamo essere una chiesa da sola in un posto. E quale sarà il ruolo di Roma in questa nuova chiesa? Allora vuol dire che anche è interessante perché alla fine la parola chiave di tutto il sinodo e del documento finale è la parola conversione, è il percorso di conversione personale, anche di comunità e di ripensare anche nella visione sinodale la maniera di esercitare la gerarchia, ma anche la sua vocazione e anche il Vescovo di Roma. È un tema molto importante è il tema del Vescovo di Roma, il suo ruolo era molto interessante che prima del Sinodo era pubblicato un documento molto importante che è il frutto di tutti i dialoghi ecumenici sul Vescovo di Roma. Quindi è ancora a capire come pensare oggi in questo mondo e nella visione sinodale il ruolo del Vescovo di Roma. E come lavorano questi 10 gruppi di studio ai quali sono affidate le domande più controverse? Da noi in Germania si dice che per esempio sul diaconato delle donne c'erano già troppi gruppi di studio senza risposta o una soluzione. Su questo tema, per esempio, quello che abbiamo visto, è vero che era già commissioni, tanto lavoro teologico si è fatto, ma adesso quello che abbiamo visto nel Sinodo è che non è un consenso su questo tema. Quindi per una parte dei membri è buono, volano e fanno la richiesta di avere la possibilità del diaconato femminile, ma per un'altra parte anche di donne, perché la diversità non è tra i vescovi e le donne. Abbiamo la stessa diversità all'interno delle donne e all'interno dei vescovi. Ma oggi su questo tema possiamo vedere che non è un consenso, è troppo divisivo. Quindi posso capire di una certa maniera che è molto difficile per il Papa di prendere una decisione perché non è un consenso sufficiente. È la situazione che le opinioni, la maniera di vedere questo è molto molto diverse e ci sono opposizioni, possiamo dire. Ma il fatto di avere ancora una commissione fa che è un tema a maturare, non è finito, non è chiuso, ma non è ancora maturo per una decisione perché è troppo divisivo. E non farà parte della decentralizzazione della Chiesa? Le uniche chiese lavorano così? Non lo so, ma è interessante, per esempio, possiamo avere in mente che per il diaconato permanente il Consiglio Vaticano II ha reistituito il diaconato, poi ha lasciato alle conferenze episcopali la decisione di avere o di non avere il diaconato, poi la decisione alla fine del vescovo della diocesi. Oggi il diaconato permanente esiste principalmente in Europa e in America del Nord.
Non ci sono sì. diaconi in Africa perché hanno più il modello dei catechisti. Ma quello che è molto interessante, che non tutti hanno notato, è che con il Sinodo è la proposta di vedere il diaconato come una parte strutturale, come un ministero strutturale della Chiesa, con i 3 ordini dell'ordinazione. E quindi possiamo vedere anche che non è tanto solamente la questione del diaconato femminile, ma dobbiamo continuare a maturare una teologia e una visione del diaconato permanente e poi se questo percorso si fa, possibilmente va a aprire altre cose, perché il Sinodo fa la proposta che tutti i diocesi devono avere diaconi, ma non è ancora così. Allora, so Natalie, la ringrazio molto per questa intervista, per la disponibilità di parlare con noi e le auguro un buon viaggio anche a Roma. Dankeschön. Grazie.